Sono Valentini, geometra Otello, proprietario di questa autobetoniera N2400 che monta un motore Kohler CHD 2204. Sono proprietario di questa macchina dal 2010, mi sta dando anche delle buone soddisfazioni perché per quanto piccola che sia ha una buona resa produttiva. Il motore ha una buona coppia, anche a un regime di giri abbastanza basso, dà un'ottima produttività. Attualmente sto utilizzando questa autobetoniera dentro il gruppo Kohler di Reggio Emilia e i lavori stanno procedendo per il meglio.